Prenderà il via mercoledì prossimo la terza edizione del Solunto Art Festival, promosso dal Parco archeologico di Solunte con l'organizzazione e direzione artistica di Giuseppe Di Franco, con il sostegno dell'assessorato regionale al turismo e di sponsor privati. Il progetto artistico-culturale nasce con l'intento di promuovere la cultura musicale, nonché le bellezze storico-archeologiche presenti nel comprensorio di Santa Flavia e dintorni, ponendosi così come progetto di alto livello turistico-culturale rivolto a tutti i cittadini residenti nella provincia di Palermo e turisti presenti nelle strutture ricettive del territorio. Ricco il calendario della manifestazione che si concluderà il 18 luglio. L'inaugurazione è mercoledì 21 giugno alle 19 con il concerto del Solstizio d'estate, Jazz et Solunto con Simona Trentacoste Trio. Dalle 21 alle 22 e 30 il cielo sopra Solunto, spazio dedicato all'astronomia con osservazione di stelle e pianeti. Lunedì 3 luglio concerto con la Backstring Orchestra, solista, violino e voce Salvatore Petrotto, composta da sette musicisti professionisti, musiche di Morricone, Gershwin, Piazzolla, Beatles e Vivaldi. Martedì 18 luglio Europe Music, suoni dalla penisola iberica, il Fado, Tradizione, Contaminazioni e Assonanze, concerto con il gruppo musicale Allen Fado, formato da sei musicisti. Durante la manifestazione sarà consegnato il premio Solunto Filangeri. Le serate saranno presentate dalla conduttrice e giornalista televisiva, Alicia Raimondi. La manifestazione di apertura, sottolinea Giuseppe Di Franco, vedrà un momento di aggregazione culturale, al quale saranno invitati i relatori tra politici, operatori culturali, giornalisti, musicisti, studiosi, gli operatori del settore alberghiero e di turisti presenti presso le strutture ricettive del comprensorio.